per i cristiani di centro, diamo la parola a Adriano Rigo. Noi cattolici moderati intendiamo innanzitutto, visto che non abbiamo raggiunto una rappresentanza in Consiglio, esprimere apprezzamento e ringraziamento ai consiglieri che si sono dimessi in blocco unanimemente, dimostrando la coerenza e la compattezza della coalizione che ha sostenuto il candidato sindaco Aldo Notaro alle ultime elezioni. E intendiamo inoltre deprecare i tentativi funamboleschi e da equilibrista di Bertoncello di scaricare sul centrodestra responsabilità che sono sue, perché il rallentamento dell'attività amministrativa, la responsabilità del rallentamento dell'attività amministrativa di Portogruaro, del suo tardivo inizio, è da attribuire solo a lui, con la tardiva collocazione del Consiglio Comunale, che è avvenuta solo dietro sollecitazione prefettizia, tra l'altro. Quindi queste responsabilità che lui cerca in maniera artificiosa e assolutamente ipocrita di riversare sulla coalizione di centrodestra vanno attribuite alla sua persona e alle sue scelte personali. Credo che i cattolici moderati portoghesi che ci hanno sostenuto alle ultime elezioni saranno contenti di sapere che siamo a fianco del centrodestra anche nella campagna elettorale che si apre e che apprezziamo questo gesto che apre una nuova stagione, credo, e fa in modo che arrivi a Portogruaro il commissario, che non è da vedere come una bestia nera, ma come si sta dimostrando, persona responsabile che si propone di traghettare democraticamente finalmente il comune a nuove elezioni e che porterà avanti l'ordinaria amministrazione e nel caso in cui ci sia convergenza, a quanto ho capito, anche azioni di tipo straordinario. Parte da oggi una nuova stagione che speriamo possa cancellare alcune macchie che il comune di Portogruaro non vedeva sulla sua storia da molto tempo. Bene, grazie Adriano. Adesso